Ciao a tutti, amici di Gemelli, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Gemelli, tendenze energetiche generali per la seconda metà di settembre 2023 e abbiamo la carta della luna, ragazzi. Può essere che sia un periodo di nostalgia, un periodo di anche un po' di tristezza, perché quando c'è la carta della luna è come se ritornassero cose dal passato, e cose si intende pensieri piuttosto che emozioni, piuttosto che persone. Andiamo a vedere con i tarocchi di che cosa si tratta nello specifico. Io come sempre vi ricordo che le letture sono generiche, sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non dovesse risuonare proprio nulla o se per caso voleste completare il messaggio, vi consiglio di ascoltare l'ascendente, segno lunare o Venere. Nella descrizione del video poi trovate il link ad un video che spiega come unire più oroscopi, trovate la mia email che vedete anche qui nel caso vogliate contattarmi, e poi ci sono anche altri link a video che potrebbero interessarvi come il corso sui chakra o il corso sui tarocchi. E trovate comunque sempre tutto nella descrizione del video. Ragazzi, cominciamo con un bellissimo mondo, dopodiché abbiamo un 4 di coppe, 6 di coppe, cavaliere di bastoni, 6 di pentacoli, la sacerdotessa e la regina di coppe. Allora, partendo da questo mondo qui c'è stato un cambiamento, o state comunque ancora vivendo una sorta di cambiamento. Quando c'è il mondo è perché è arrivato un certo tipo di risultato, si è raggiunti un obiettivo, si ha raggiunto, aver raggiunto, ok, un obiettivo. Ehm, è un completamento, è una carta di completamento, è una carta di anche maturità per qualcuno, e certe volte parla di distanza, quindi può far riferimento o a una persona che avete a distanza o magari un progetto anche potrebbe essere. Il 4 di coppe al contrario. Allora, qui ho come un po' la sensazione, ragazzi, che ci sia una sorta di rifiuto da parte di qualcuno o di questa situazione che è cambiata, perché con il 6 di coppe e con la luna è come se si volesse tornare indietro, è come se si volesse rivivere quei momenti anche di infanzia per qualcuno, o comunque quei momenti, diciamo, genuini. Considerato che abbiamo un cavaliere di bastoni, può far riferimento alla persona di interesse. Questa è una lettura generale, quindi può comunque riguardare lavoro, famiglia, qualsiasi settore della vostra vita, ok? Quindi adattatelo poi voi alla vostra realtà. Queste carte poi le vediamo direttamente dopo. Ripartiamo dalla ruota della fortuna, andiamo a vedere di che cosa si tratta. 9 di coppe. Abbiamo un fante di bastoni al contrario, un mago. Sì, io sento che il periodo dal quale state arrivando o quello che state vivendo in questo momento ehm, non è un mal periodo, anzi avete anche un 9 di coppe che è una carta di sogno compiuto, è una carta di qualcuno che ottiene quello che vuole. C'è il mago che è una carta di nuovi inizi. Può essere che vi sentiate un po' soli in tutto questo, mm, un po' isolati. Per qualcuno ho come la sensazione che sia dovuto crescere un po' in fretta. Andiamo a vedere il 4 di coppe. 8 di coppe e 9 di bastoni. Ragazzi, qui c'è come non accettare qualche cosa.
Considerato che abbiamo il 9 di coppe, scusate, l'8 di coppe, che è una carta comunque di ricerca interiore, ho come la sensazione che qualcuno qui si rifiuti di vedere la realtà dei fatti. Tenete presente che avete anche la luna, ok? La luna è proprio quella carta che parla di proiezioni, ovvero avete un'idea della realtà che non è completa, proprio perché la verità che voi sapete è parziale, ok? La luna viene illuminata a metà, però questa parte non si vede, per quello che si dice che è una mezza verità. Andiamo a vedere il 6 di coppe. Re di coppe e torre. Sì, io ho proprio la sensazione che faccia riferimento o a un padre, ragazzi, o a una persona di interesse. Mm, meno lo sento come una questione di lavoro, però magari poi per voi risuona così. Sta di fatto che ho proprio forte la sensazione che vogliate tornare indietro nel tempo, come se ci fosse stato questo cambio che magari non volevate proprio fare, ma che era doveroso fare. Qui c'è comunque un re di coppe, tenete presente che comunque è uscita la regina di coppe anche, quindi si può parlare di una coppia per destino, però avendo la torre è come se ci fosse qualche desiderio, qualche sogno egoico che qui deve essere ridimensionato, ok? Andiamo a vedere il cavaliere di bastoni. Abbiamo un 7 di pentacoli e un 8 di spade. Allora, il cavaliere di pentacoli, come vi dicevo prima, potrebbe rappresentare la vostra persona di interesse piuttosto che un collega, un amico, insomma, adattate voi la lettura alla vostra realtà. Però ho come l'idea che ci sia il bisogno, la voglia, la volontà di cambiare tipo di situazione. Penso che sia questa la situazione, il momento torre che vorreste cambiare. Avendo un 7 di pentacoli al contrario è come se non aveste più pazienza. C'è qualcuno qui che vuole andare avanti, che vuole lasciarsi certe cose indietro. Quando c'è la carta della torre è sempre una carta di reset, ok? Quindi si tratta di perdere certe sicurezze, magari inerente a una persona, magari inerente a quel sogno che si ha, ok? Però i momenti torre sono ottimi perché tolgono quello che fondamentalmente non è in allineamento con noi. Ok, quindi da lì poi abbiamo la possibilità di ritrovare l'equilibrio, di crescere, di abbandonare tutti questi pensieri negativi, semplicemente iniziando ad agire. Andiamo a vedere 6 di denari. Abbiamo un 8 di denari. Abbiamo un cavaliere di bastoni, un 6 di coppe nuovamente, il sole e un 9 di spade. Ragazzi, vi dirò, allora, se questo sogno fosse un progetto che avete, per esempio da quando siete bambini, e questo re di coppe fosse una persona che vi distrugge tutto quello che voi volete fare, anche se essendo un re di coppe tecnicamente è una persona amorevole, quindi non è detto che, cioè è come se vi desse dei consigli che un po' vi smontano, ecco, diciamo così. Però le carte qui in realtà vi dicono lavorate sodo, cercate il vostro equilibrio, ok? Eh, lavorate sul vostro sogno perché avendo il sole al contrario qui, come se non ci fosse chiarezza mentale. In effetti avete anche un 8 di spade e un 9 di spade, siete piuttosto negativi, ma io sento che arriva tutto da questo momento torre, dal fatto che magari non sapete bene come difendervi o come affrontare certe situazioni. Però le carte qua vi dicono lavorate sodo, lavorate costantemente per raggiungere il vostro equilibrio. Tenete presente che se siete senza lavoro, può arrivare il lavoro, ragazzi. 6 di pentacoli è una carta di scambi commerciali e poi avete anche la carta del lavoro in assoluto che è proprio l'8 di pentacoli. Quindi se state cercando lavoro nella, diciamo verso fine settembre potrebbe arrivare
Ehm, se non è qualche contratto, perché per adesso non lo vedo, adesso poi vado a vedere queste carte, però se non è proprio un contratto scritto, è una proposta di collaborazione sicuramente. Non escludo che siate voi a farvi avanti con qualcuno per una proposta di collaborazione con questo cavaliere di bastoni. Andiamo avanti a vedere la sacerdotessa. 10 di pentacoli e mondo. Mm. Sono due carte di compimento e qui, avendo la sacerdotessa, è un po' come se vi dicessero di seguire il vostro intuito. Allora, tenete presente che il 10 di pentacoli parla di contratti, quelli a lunga durata, ma è al contrario, e il mondo ha anche una sorta di completamento, che però diciamo non è completo, è un po' come se mancasse una carta per far pinacola, mancasse una carta per concludere i giochi. Però con la carta della sacerdotessa è un po' come se vi dicessero guardate nel lungo periodo, guardate oltre, non fermatevi al fatto che magari adesso sì, le cose sono in equilibrio, ma non sono regolamentate. Ok? Se per qualcuno la carta del mondo fa riferimento a una distanza e per esempio aveste chiesto un trasferimento, potrebbe esserci la promessa di un trasferimento, ma diciamo che fisicamente le cose potrebbero iniziare a essere tali più verso ottobre. Andiamo a vedere la regina di coppe. Carro. E matto. Allora, l'energia del matto mi ricorda molto l'energia del 6 di coppe, un'energia genuina, pulita, di qualcuno che ha entusiasmo per la vita. E avendo anche la regina di coppe, ragazzi, la regina di coppe è quella carta che vi dice di connettervi in modo pieno con i vostri sentimenti, con le vostre emozioni. In realtà, avendo sia il mondo che il carro al contrario, è un po' come se vi dicessero: in questo periodo non ve ne andate da nessuna parte, ok? Dovete ancora effettuare un certo tipo di scelta su come iniziare, perché comunque c'è il matto, quindi c'è una nuova avventura, un nuovo inizio, magari appunto di un lavoro, come dicevamo prima, di una nuova collaborazione. Vi dirò, per qualcuno potrebbe fare riferimento a un sogno che magari state portando avanti da molto tempo o cercate di portare avanti, di realizzare da molto tempo. E se fosse che c'è questa persona che, diciamo, vi tappa un po' le ali, è un po' come se vi dicessero non date retta a nessuno. Seguite con costanza quello che sono le vostre idee. Allora, ragazzi, vi dico anche che potrebbe avvicinarsi, riavvicinarsi una persona del passato, un amico o un'amica, ehm, oppure come se in questo nuovo lavoro rivedeste una persona che conoscete da tantissimo tempo, che magari avete perso di vista, ok? Però ho come la sensazione che per qualcuno sia un'amicizia già ben consolidata. Ok, andiamo a vedere ancora un oracolo. Non è un periodo negativo, anzi, nuovo lavoro o nuovi tipi di collaborazioni, potrebbero esserci delle nuove promesse più che contratti, però vi dico, guardate nel lungo periodo con questa sacerdotessa, perché magari adesso non è niente di concreto, ma potrebbe diventarlo, basta dargli una direzione con la carta del carro, ok? Allora, qui abbiamo la carta numero 2, che tra l'altro anche la sacerdotessa è il numero 2, e parla di doti, quindi rivedo tutte e due le carte e dico, ok, potreste essere persone che tra l'energia della regina di coppe, tra la sacerdotessa e la luna, avete un divino femminile molto sviluppato e quindi fate attenzione ai segnali che arrivano, ok? Avendo queste due carte, un altro consiglio potrebbe essere quello di fare attenzione ai sogni che state facendo in questo periodo. Questa carta vi dice anche che siete in un momento di fortuna e che siete anche protetti.
rappresenta un amuleto, qui fa vedere un quarzo, potrebbe essere utile per voi usare qualche quarzo di protezione. Poi abbiamo la carta numero 33 e anche qui parla di protezione, di rituali e di lezioni. Io qui ho come la sensazione, ragazzi, aspettate che trovo, eccolo qua, che dobbiate imparare a proteggervi, perché con i 9 di bastoni al contrario è come se foste sprotetti, come si dice. Ehm, sì, avete bisogno di alzare un pochettino di più le barriere. Magari si tratta di porre dei limiti con qualcuno o porre dei limiti inerenti al sogno, eh. Bene amici dei gemelli, questo è quello che avevo per voi. Spero comunque che la lettura vi sia stata utile per capire come navigare l'energia nel prossimo futuro. Io vi ringrazio di essere stati qui con me. Se avete piacere potete mettere like, iscrivervi, condividere, lasciare un commento, che a me piace sempre leggere i vostri commenti, e di fatto voglio anche ringraziare le persone che continuano a commentare. Vi comunico anche che ho riattivato WhatsApp, quindi per chi avesse già il numero di telefono è possibile contattarmi via WhatsApp adesso. Io vi mando un grosso abbraccio, vi auguro il meglio, ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!